opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. 1 gennaio 2013. Eletti, amici cari, siete entrati in una fase nuova. Siate ardenti nella fede ed attendete che si dispieghi il mio piano. Sposa cara, ti fa timore il futuro in un mondo che sta cambiando? Mi dici dolce amore, il futuro, certo, sarà come noi lo vogliamo e lo prepariamo. Tu, amore, ci guidi con la tua luce, ci dia a 100 gradi dei segni. Chi è tuo che timore ha del futuro? Né di quello prossimo, né di quello remoto ne ha, perché sa che tu, Gesù, vedi e provvedi. Penso con tristezza a coloro che non hanno voluto porre la loro vita nelle tue mani, peccando di superbia. Che avverrà di loro, quando il nemico svolgerà il suo piano? Amore santissimo, vedo che terribile è la sua ferocia, che ora, spesso, nasconde sotto la maschera, ma che accadrà, quando cadrà la sua maschera e si mostrerà nel suo aspetto terribile. Sposa amata, guai a quell'uomo, che resta chiuso a me, Gesù. Egli fa una scelta e ne deve subire le conseguenze o è con me, Gesù, o contro di me. Chi non mi accoglie nel cuore e nella mente è contro di me, il nemico lo considera già sua preda. Sposa amata, non io, Gesù, sono lontano dall'uomo, ma egli, spesso, si allontana da me, per superbia, non vuole obbedire ai miei comandamenti e procede nel buio. Sposa amata, l'ho detto e lo ripeto, non si salva chi non vuole essere salvato e non si perde chi desidera ardentemente la salvezza. Mi dici dolce amore, vedo che sono molti coloro che non si pongono neppure il problema della salvezza dell'anima, tanto sono presi dalle cose della terra. Essi mi sembrano barchette in mezzo al mare, senza vele e senza direzione, che le onde possono facilmente inghiottire. Sposa cara, bene hai detto. Questi, che non si curano della salute dell'anima loro, sono, invero, come le barchette in preda alle onde, in grande pericolo. Il nemico le osserva per farne preda, attende il momento favorevole per assalirle ed io, Gesù, che immensamente le amo, mi fermo davanti alla loro libera scelta. Mi dici dolce amore, questa nuova fase della storia vedrà grandi cambiamenti. Siano essi tutti secondo il tuo amore e non secondo l'azione del tuo nemico, che vuole distruggere l'uomo ed anche il bel pianeta sul quale vive. Piccola mia sposa, ascolta bene le mie parole e non dimenticarle, il nemico nulla potrebbe fare, se l'uomo non gli desse potere con la sua disobbedienza ed indocilità. Se gli uomini tutti decidessero di seguire ed amare i miei comandamenti, subito la terra si coprirebbe di fiori splendidi e nel cielo comparirebbe una grande scritta in lettere d'oro con le parole pace. Pace tra Dio e gli uomini. Pace tra gli uomini fra loro. Pace tra gli uomini e la creazione. Questo accadrebbe, subito, ma seguiranno gli uomini, in gran parte, i miei comandamenti? Se il mondo continuerà nella sua ribellione vedrà una dura purificazione non dissimile a quella del diluvio e di Sodoma e Gomorra. Porta, piccola sposa, porta al mondo il mio messaggio d'amore e ogni uomo pensi a salvare la sua anima. Sia questo il suo primo pensiero. Chi vuole salvezza, certo, l'avrà, perché io, Gesù, desidero che nessun'anima si perda. Sposa amata, resta, felice, nel mio cuore la tua adorazione consola il mio dolore, per la perdita di molte anime, che si presentano al mio tribunale, completamente impreparate. Ti amo. Vi amo tutti. Gesù. 3 gennaio 2013. Sposa cara, l'uomo che cerca in me non resta deluso, perché io, Gesù, conosco le necessità e provvedo. Piccola mia, l'hai compreso questo? Mi dici adorato, l'ho ben compreso, perché l'ho sperimentato a fondo nell'arco della vita. Tu, dolce amore, sei come quel numero sul quale puntare tutto in ogni momento, sapendo di uscire vittoriosi. Dolce amore, com'è grande e generoso il tuo cuore, non doni solo un poco, come fanno gli uomini, ma doni tutto a chi ti ama con cuore ardente. Come non amarti, così, Gesù? Chi ti può conoscere solo un po', senza amarti con massimo ardore? Chi non vuole approfondire la tua conoscenza, sempre più, per perdersi in te? Sposa amata, tu dici questo, perché già il tuo cuore riposa nel mio, divino, ma nel mondo sono tanti quelli che non si preoccupano di conoscermi e non mi amano. Io, Gesù, amo loro con grande ardore, ma essi non mi pensano neppure, talora,
per gran parte della vita ed io, Gesù, mi fermo davanti alla loro volontà. Mi dici dolce amore, l'uomo del terzo millennio è ancora più confuso di quello del passato, il progresso della scienza e della tecnica l'ha stordito. Ogni progresso scientifico e tecnologico viene da te, dolce amore, è dono tuo. La scienza dovrebbe esserti grata e la tecnologia insieme ad essa. Nel mondo, col progresso, dovrebbe crescere l'adorazione a te, Gesù, per i doni, che non cessi di elargire. Questo dovrebbe essere, ma ciò non accade. L'uomo, superbo, non si umilia ai tuoi piedi con gratitudine, per ciò che concedi, alza, spesso, il capo, superbo, e dice io sono Dio, io posso. Io voglio. Io faccio. Dolce amore, Santissimo Gesù, tu vedi tanta stoltezza e geme il tuo cuore meraviglioso, oceano di tenerezza ed amore, sai che l'anima, superba, è incamminata verso la perdizione. Oggi, dolce amore, mi concedi la visione della tua sublimissima persona. Oggi ti presenti a me, Santissimo, come Gesù della misericordia. Dolce amore, ti contemplo col cuore colmo di felicità, capisco che tu elargisci ancora molto, avvolgendo la terra con la tua infinita misericordia e tenendo ancora sospesa la perfetta giustizia. Gesù, il tuo aspetto è splendido, le tue vesti sono candide e fragranti. Ti contemplo e mi perdo in te, sei veramente il più bello dei figli dell'uomo. Chi mai potrebbe descrivere, anche solo un poco, la tua bellezza? Il tuo sguardo abbraccia il mondo e scruti il cuore di ogni uomo. Com'è bello perdersi in te, Gesù. Da questa vista mai vorresti staccarti. Mentre ti guardo, il mio piccolo cuore ti adora, intensamente, tu, Gesù, cogli questo fluido d'amore e lo ricambi al centuplo e la tua piccola creatura si sente avvolta e permeata dal tuo sentimento ed altro non desidera che essere tua per sempre. Sposa amata, ti ho concesso questa scena perché tu la trasmetta al mondo. Capisca che opera in esso, intensamente, la mia misericordia, ma segue a questa elargizione la mia perfetta giustizia, che chiederà conto ad ogni uomo delle sue azioni, della sua obbedienza alle mie leggi. Di tutto chiederò conto. Beato chi si affida alla mia infinita misericordia e non aspetta che gli piombi addosso la mia perfetta giustizia, che tiene conto non solo del peccato, ma anche delle ombre di peccato. Sposa cara e fedele, porta al mondo il mio messaggio. Lo colga ogni uomo. Resta, felice, nel mio cuore e godi nelle delizie d'amore. Ti amo. Vi amo. Gesù. 4 gennaio 2013. Eletti, amici cari, vivete in me, Gesù, questi tempi nuovi. La pace, che vi dono porgetela anche agli altri, secondo la mia volontà. Sposa cara, desidero che ogni uomo percorra la via di luce. Ho donato molti segni ed altri ne darò perché ogni uomo capisca che il tempo del cambiamento è entrato ed ognuno è chiamato a viverlo come, nel cuore e nella mente, prima della mia manifestazione. Sposa cara, prima voglio entrare nei cuori e nelle menti, poi, manifestarmi sempre più, ma con gradualità. Prima mi vedrà chi più mi ha amato e meglio servito, poi, sarà la volta degli altri, ma sempre con gradualità, infine, mi vedranno tutti in ogni parte della terra. Mi dici dolce amore, capisco che questo è un tempo unico di preparazione a cose meravigliose. Quando accadono le terribili, penso subito al bello, che deve venire, che tu hai promesso. Ti supplico di abbreviare i tempi del dolore, del gemito, del sacrificio, cogliendo le suppliche della Madre Santissima e dei piccoli più piccoli, che si sono stretti a lei. Piccola mia sposa, non sono sordo alle suppliche dei miei ardenti adoratori, le ascolto e le esaudisco, ma nel mio tempo e secondo la mia logica, perfetta. Mi dici dolce amore, il tuo progetto è meraviglioso e si dispiega, giorno dopo giorno, secondo la tua volontà. Chi lo vede alla tua luce è felice e non trema. Vedendo il crollo di tutto, penso alle tue parole sublimi, faccio nuove tutte le cose, va ciò che deve andare e resta ciò che deve restare. Per rinnovare occorre togliere ciò che non serve e, poi, ricostruire. So, dolce amore, che tu farai ogni cosa secondo la tua sapienza, secondo la tua potenza e non tremo, qualsiasi cosa accada, perché tu operi. Tu sei vero uomo e vero Dio, puoi ciò che vuoi e nulla ti è impossibile. Sposa amata, vedrai andare molte cose.
Resta sempre stretta al mio cuore e non avere paura, chi è mio di nulla deve temere, chi a me ha tutto prima in terra e, poi, in cielo. Chiedo ancora ad ogni uomo della terra di accogliermi per avere la pace, che il cuore desidera solo, chi a me ha la pace, duratura, che tiene per sé e poi dona agli altri. Mi dici dolce Gesù, ogni uomo nel suo cuore cerca la pace, ma non la raggiunge, perché percorre vie sbagliate. La maggior parte degli uomini percorre vie sbagliate e non ottiene. Io, Gesù, sono la sorgente di pace, di amore, di piena realizzazione dell'essere umano, fuori di me c'è il nulla. Sposa cara, apro le mie braccia per accogliere tutta l'umanità, voglio che nessuno si perda. Nel mio immenso amore, voglio raccogliere ogni uomo e l'intera creazione. In me nulla va perduto, ma tutto si rinnova, continuamente. Mi dici dolce amore, un giorno mi dicesti non temere, piccola mia sposa, in me troverai tutto. Nulla in me va perduto. Questa frase mi è restata nel cuore ed è rimasta un mistero, dolcissimo, che dona sempre nuovo vigore e nuovo colore alla vita. Dolce amore, sia tu benedetto, meravigliosi sono i tuoi doni, prima di tutti quello della vita. Ogni vita umana, che inizia, dura, poi, nell'eternità la luce si spegne per un poco per il corpo, ma l'anima resta immortale e si congiungerà al suo corpo nel tempo da te stabilito. Dolce amore, fa comprendere ad ogni uomo il valore della vita umana. Nel mondo nuovo ci sia il più grande rispetto della vita. Sposa amata, se uno ascolta la mia voce e vive le mie parole, certo, ottiene luce per comprendere sempre meglio, ma chi non vuole ascoltare non comprenderà e si perderà nell'abisso di disperazione. Resta, felice, stretta a me e godi le delizie del mio amore fedele ed eterno. Ti amo. Vi amo. Gesù.